E lo ribecchiamo anche lui E' chi becco eh Ho detto che è molto lungo Di solito cambia i freni Sempre prima degli altri, chissà perché Piano lì Un piedino Un piedino Guarda che qua ne due eh Giro e risali Giro e risali Mi sta facendo girare la testa Calcolate che per Pietro è la prima volta Che fa un indoor, è alla sua età eh Non è una cosa proprio così facile Come sembra Fabio Fabio Guardi qua Guardi lì Non esagerare eh Pietro Bravo Attenzione al lungone Olè C'è spuglio di oleandri e ci siamo Aiaiaiai Qua è dura eh E girare indietro Bravo lì Allora nelle gare vere non è proprio così largo eh Perché nelle gare vere ci sono le bindelle Che voi vedete dove siete appoggiati Ma però non ha rinunciato Bravo e a due eh E a due Bravo Ha battuto anche il vecchietto Caro mio Ti ha secchiato Grazie Grazie Grazie